Io ho un serpente, io ho un pitone, ho sognato che questo pitone cresceva a dismisura, il pitone ha una lunghezza di circa un metro, va bene? E che lo portavo così. Poi sempre nel solito sogno, sempre serpenti che arrivavano dagli alberi, mi guardavano ma non mi attaccavano, mi guardavano e basta. C'hai nemici alle spalle, non lo so, mi hanno detto che non è una cosa buona, non è una cosa buona. Sognare serpente, proprio adesso, tiè, gli va un culo perché va tutto bene.